che cos'è la nostra vita è un gioco di passioni la nostra gioia è la musica della divisione il grembo materno sono le nostre noiose case dove ci vestiamo per questa noiosa commedia il cielo c'è giudice spietato spettatore che siede e giudica chi sbaglia le nostre tombe che ci nascondono al sole che tramonta sono come un sipario tirato quando lo spettacolo è finito così procediamo giocando fino all'ultimo riposo solo che moriamo davvero e questo non è un gioco grazie a tutti grazie a tutti